venga grazie allora ragazzi io propongo una cosa da andare tutti a barberino di Mugello all'outlet si fa un bel giro si fa un po di commissione si porta anche le donne almeno se si fanno contente nel romperò coglioni allora il piano è questo si parta alle 9 di mattina si parcheggia sia a pranzare al caffè in medicio fanno anche privo dall'hamburger di canina a tortelli mugellani c'hanno il tagliolino di artufi tagliere che tu vuoi si rimane lì se un po dopo si fa un giro per i negozi si guarda un po' che si deve vedere che si deve comprare e poi volendo si rimane anche a fare l'aperitivo sempre al caffè in medicio e la sera si va a cenere a quell'altro locale c'hanno sempre loro in Borgo San Lorenzo c'hanno un altro locale capito oh Claudio dimmi un po' una ossa ma te che ce l'ha sempre l'automobile familiare almeno e sia con la tua abito si sta appeggiando macchine e si trova meglio parcheggio una mia piatta si si mette in quella cranio e ti si mette benzina capito e si va con una sola non è per farlo attaccato almeno le donne vanno a uccellare per i negozi e non si rimane lì si fa l'aperitivo si fa tutta la giornata di balla si piglia caffè si piglia le pasti c'hanno di ogni ossa tu ti sentissi le pasticcerie osso caffè medicio pigliamola tua scusa no la mia la non si può prendere lo dai meccanico si deve prendere non ho capito e c'ho da fare la revisione nacchino forse un tuo antesto se no la pigliavo non è per farlo attaccato e ti metto benzina miamoli si mette benzina sia con una sola si fa prima tanto ci si entrano quattro e quattro ma tu sentissi il gelatino buono artigianale e lo fanno loro capito no domenica c'è la fiorentina c'è la fiorentina andiamo domenica prossimo posso ragionare io allora sento una cosa per me si fa una cazzata o si va direttamente in burgo san norenzo e si rimane lì a cena che andare ai musei ma vucci avete una voglia di fare un cazzo però quando organizzo qualche cosa io so c'è sempre della polemia lo sai che foro la piglio esce o da me il caffè mi dice a mangiare a prendere un caffè testa di cazzo grazie